Nel video di oggi impareremo come dire ho fame in modi diversi, cioè maniere diverse di dire ho fame in italiano. Sto morendo dalla fame, sto morendo dalla fame, ho la pancia vuota, ho la pancia vuota, ho una fame da lupo, ho una fame da lupo, sono affamato, sono affamato. Qual dessas 4 formas você prefere para dizer que tá com fome em italiano? Escreve aqui nos comentários. A presto!